Dai, ma c'è quella Sviglia! No, ha detto che fa tutto lei! Ha detto che lo vuole fare tutto lei! Ha detto che lo vuole fare tutto lei! Ha detto che lo vuole fare tutto lei! Io non lo condividono! Ha detto che lo vuole fare lei! Venga, io lo lascio fare! Sì, ora! Dai, vedo il film! ... È... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti.